La montagna fumante sembra molto arrabbiata Molto, moltissimo Eccola, è lei Ora che l'abbiamo trovata, che cosa ci facciamo? Voi proprio niente, perché è nostra adesso Mi hai mentito, zio Pterano Hai mentito a tutti quanti Petri, stammi a sentire Lo faccio per il bene di tutti noi Con il potere della pietra di fuoco freddo Restituirò alla nostra specie il suo giusto posto nel mondo Tu ce l'hai già, ho un posto nel mondo Anche noi ce l'abbiamo E ci piace esattamente com'è No, ora vedrai Voi tutti vedrete Sono nato per guidare il branco È un mio diritto, è un mio potere Ancora un attimo Ascolta mio pietra di fuoco freddo Che cosa è stato? Forse la pietra di fuoco freddo è veramente magica In nome dei nobili volatili che un tempo dominarono il mondo Io ti supplico, grande roccia Concedi dunque a me i tuoi doni